questa è la storia del conte Marco che era vecchio e faccia regnata, ma che siccome era padrone di 36 castelli si voleva ansurare una bella giovincella che era alta, vercirosa e delicata. Ficchia l'ha giucchiato del maritare. Oh mamma, chi sarà sto mio marito? Figlio lo conte Marco ti voglio dare, che è padrone di 36 castelli. Ma la nostra giovincella il conte Marco non lo voleva, perché li amava il conticello paro suo, che non era ricco, però era un bello giovane, alto, capelli lisci e occhi azzurri, tipica bellezza mediterranea. Mamma lo conte Marco non lo voglio, voglio lo conticello paro mio. Mamma lo conto lo incio, lo conte Marco la fice sposare. Ma che cosa si bassonna la prima notte di nozze la nostra giovincella? Si banventa che ha fatto un voto alla Madonna e che per questo almeno 3 notti verginella deve rimanere. Conte ma con un fatto di voto ha già fatto un voto alla Madonna, ha già fatto un voto alla Madonna. Tre notti duzzi della mallassare. Siccome, come ci avevo detto all'inizio della nostra storia, il nostro conte Marco era vecchio e ribambito, hanno fatto un ciclidio e non appena gli diede un bacio si girò dall'altra parte e dormiscio. Conte Marco un nuovo solivo sedare, se vo se andare via e dormiscio, se vo se andare via e dormiscio, e la zia è entrato dietro, sentecio. E dove potevo andare secondo a voi, spinta da un così travolgente amore, se non a bussare alle porte dell'amato suo? Ma il nostro amato, rimasto scurnato e non sapendo niente del voto che lei ci aveva fatto prima alla Madonna, appena la vede, che cosa fa? Della caccia. Ciao bella. Ciao bella. Apro conticella, triste porte, casuzzinella e mo' picchio da notte. A bande, cadiamo si maritata, cadie con conte Marco si sposata. Ma voi pensate che un così travolgente amore si può rompere ai primi contrasti? No! Perché la nostra giovincella era sicura degli fatti suoi, perché lei era ancora vergine e pura, come mamma sa, l'aveva fatta. Se non mi trovi tu zitell'ardita, con la tua spada troncami la vita. Se non mi trovi tu zitella onesta, con la tua spada troncami la testa. Accantoniamo i nostri due giovani amanti per un attimo. Passiamo al castello. Ve lo ricordate il nostro conte Marco? Quello si è discitato, mo. Si è svegliato. Per gli stranieri. E la prima porta qua fuciuto è andato corso e quella de mamma sa. Ma se non va a picciare la candela calzi dentro lui niente giù perduto. Oh sì, che posso essere maledetto, o perdi la mucchiere dentro lui dietro. Esci da mamma cacilla giù per salaggio a trovare, cacilla giù per salaggio a trovare, alle porte del conticello
vado a bussare. E infatti i nostri due giovani amanti stavano proprio teneramente imbrazzati quando proprio sul più bello il conte Marco Ribacimenta va a infastidire. Aprio conticella, apriste porte, che m'ha scappata una mula stanotte. Non ben una mula, né manco una mula di razza. E una vagnonaga mo me sta in brazza. E così il nostro conte Marco, visto che non si poteva più riprendere l'amore della nostra giovincella, c'è tenta buffazza. Vi ricordate i 36 castelli che ci aveva donato lui alla giovincella Covanelli? Brutta, brutta, dammi gli miei anelli, che mi gustara 36 castelli. E ti è brutto, dammi giù bacio che mi rubasti. Custa via che c'ha l'umore te ne venisti. E questa storia vuol dimostrare a tutti quelli che si pensano, che si credono, che si sonnano e si immaginano che con i soldi si può comprare tutto. Ma non è vero, perché quando l'amore è così grande e travolgente come quello dei nostri due giovani amanti, manco i 36 castelli del nostro conte Marco se lo possono accattare. Anzi, alla fine chi ci tenta rimane attuto, cornuto e cacciato da casa. Qualcuno la conosce la storia? Non so.